verbania rinomata città turistica con i suoi famosi giardini il blu del cielo rotto da candide nuvole il lago punteggiato di chiazze marroni proprio lungo la passeggiata di intra in prossimità del parco cavallotti laddove centinaia migliaia di residenti e villeggianti si godono pace relax e paesaggio sopra ai uole fiori panchine il parco giochi storici monumenti sotto lo scarico a lago lo segnale l'attento telespettatore che ha anche girato queste immagini ecco le papere che nuotano nell'acqua torbida facendo lo slalom tra pannolini e schifezze varie e poco più in là un bel carrello sommerso sarà per la spesa settimanale di sirene e tritoni sulla terraferma penserete voi andrà meglio ma che impensabile sedere su uno degli scarsissimi lembi di spiaggia che affiorano da queste parti sono punteggiati di cicche pacchetti di sigarette bottigliette di plastica cartacce varie pericolose bottiglie di vetro inevitabili cocci un cestino c'è ma è vuoto e lindo qui alla non curanza di chi dovrebbe badare al pubblico decoro si aggiunge la maleducazione di alcune persone quelle che bivaccano in un posto sporco e scelgono di renderlo ancora più sporco sarà che qualche passo per gettare nella spazzatura una bottiglia di birra costa troppa fatica meglio lasciarla lì rischiando la volta successiva di farsi male o magari di far male a qualcun altro un comportamento che davvero ci fa alzare gli occhi al cielo ecco tutti voi che entra avete voglia di godere delle nostre bellezze gli occhi puntateli lassù nel blu del cielo perché a terra arriva lo spettacolo ed esolante grazie a tutti